Natale del Signore, lodi mattutine. Dal sorger del sole si irradia sulla terra il canto della lode. Il creatore dei secoli prende forma mortale per redimere gli uomini. Maria Vergine Madre porta un segreto arcano nell'ombra dello spirito. Dimora pura e santa, tempio del Dio vivente, concepisce il Figlio. Nasce il Cristo Signore come predisse l'angelo e Giovanni dal grembo. Giace povero ed umile colui che regge il mondo nella stalla di Betlem. Lo annunciano ai pastori schiere di angeli in festa, cantando gloria e pace. A te sia lode, o Cristo, al Padre e al Santo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Pastori, chi avete visto? Chi è apparso sulla terra? Abbiamo visto un bambino e gli angeli che lodavano il Signore. Alleluia. Salmo 62. L'anima assetata del Signore. O Dio, tu sei il mio Dio, all'aurora ti cerco, di te ha sete l'anima mia. A te anela la mia carne come terra deserta, arida senza acqua. Così nel santuario ti ho cercato per contemplare la tua potenza e la tua gloria. Poiché la tua grazia vale più della vita, le mie labbra diranno la tua lode. Così ti benedirò finché io viva, nel tuo nome alzerò le mie mani. Mi sazierò come all'auto convito e con voci di gioia ti loderà la mia bocca. Nel mio giaciglio di te mi ricordo, penso a te nelle veglie notturne. Tu sei stato il mio aiuto, esulto di gioia all'ombra delle tue ali. A te si stringe l'anima mia, la forza della tua destra mi sostiene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Pastore, chi avete visto? Chi è apparso sulla terra? Abbiamo visto un bambino e gli angeli che lodavano il Signore. Alleluia. L'angelo disse ai pastori: vi annunzio una gioia grande. Oggi è nato per voi il Salvatore del mondo. Alleluia. Cantico da Daniele 3. Ogni creatura lode il Signore. Benedite opere tutte del Signore, il Signore. Lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benedite angeli del Signore, il Signore. Benedite cieli, il Signore. Benedite acque tutte che siete sopra i cieli, il Signore. Benedite potenze tutte del Signore, il Signore. Benedite sole e luna, il Signore. Benedite stelle del cielo, il Signore. Benedite piogge e rugiade, il Signore. Benedite venti tutti, il Signore. Benedite fuoco e calore, il Signore. Benedite freddo e caldo, il Signore. Benedite rugiade e brine, il Signore. Benedite gelo e freddo, il Signore. Benedite ghiacci e nevi, il Signore. Benedite notti e giorni, il Signore. Benedite luce e tenebre, il Signore. Benedite folgore e nubi, il Signore. Benedica la terra, il Signore. Lo lodi e lo esalti nei secoli. Benedite monti e colline, il Signore. Benedite creature tutte che germinate sulla terra, il Signore.
benedite sorgenti il Signore, benedite mari e fiumi il Signore, benedite mostri marini e quanto si muove nell'acqua il Signore, benedite, benedite uccelli tutti dell'aria il Signore, benedite animali tutti selvaggi e domestici il Signore, benedite figli dell'uomo il Signore. Benedica Israele il Signore, lo lodi e lo esalti nei secoli. Benedite sacerdoti del Signore il Signore, benedite o servi del Signore il Signore. Benedite spiriti e anime dei giusti il Signore, benedite pie e umili di cuore il Signore. Benedite Anania, Azaria e Misaele il Signore, lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benediciamo il Padre e il Figlio con lo Spirito Santo, lodiamolo ed esaltiamolo nei secoli. Benedetto sei tu, Padre, nel firmamento del cielo, degno di lode e di gloria nei secoli. L'angelo disse ai pastori: vi annuncio una gioia grande, oggi è nato per voi il Salvatore del mondo. Alleluia. Oggi per noi è nato un bambino, Dio il forte, e il suo nome, alleluia. Salmo 149, festa degli amici di Dio. Cantate al Signore un canto nuovo, la sua lode nell'assemblea dei fedeli. Gioisca Israele nel suo Creatore, esultino nel loro Re i figli di Sion. Lodino il suo nome con danze, con timpani e cetre gli cantino inni. Il Signore ama il suo popolo, incorona gli umili di vittoria. Esultino i fedeli nella gloria, sorgano lieti dai loro giacigli. Le lodi di Dio sulla loro bocca e la spada a due tagli nelle loro mani. Per compiere la vendetta tra i popoli e punire le genti, per stringere in catene i loro capi, i loro nobili in ceppi di ferro. Per eseguire su di essi il giudizio già scritto, questa è la gloria per tutti i suoi fedeli. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Oggi per noi è nato un bambino, Dio il forte e il suo nome. Alleluia. Dalla lettera agli Ebrei 1. Dio, che aveva già parlato nei tempi antichi molte volte in diversi modi ai padri per mezzo dei profeti, ultimamente in questi giorni ha parlato a noi per mezzo del Figlio, che ha costituito erede di tutte le cose e per mezzo del quale ha fatto anche il mondo. Il Signore manifestò la sua salvezza. Alleluia, alleluia. Alle nazioni rivelò la sua giustizia. Alleluia, alleluia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Il Signore manifestò la sua salvezza. Alleluia, alleluia. Benedictus. Gloria a Dio nell'alto dei cieli e pace in terra agli uomini che Dio ama. Alleluia. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide suo servo,
come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti di un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza, del giuramento fatto ad Abramo nostro padre, di concederci, liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore, in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissima, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei suoi peccati, grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria a Dio nell'alto dei cieli e pace in terra agli uomini che Dio ama. Alleluia. Onore e gloria al Verbo di Dio, Re dei secoli eterni, nato nel tempo per la nostra salvezza, acclamiamo. Gioisca la terra per la tua venuta, Signore. Verbo eterno che hai allietato la terra con la rugiada delle benedizioni celesti, rallegra il nostro spirito con la grazia della tua visita. Salvatore del mondo che hai mostrato la fedeltà di Dio alle sue promesse, donaci di custodire con lealtà gli impegni del battesimo. Tu che per mezzo degli angeli hai annunziato la pace agli uomini, custodisci la nostra vita nella tua pace. Sei la vera vite che produce frutti di salvezza eterna. Donaci di rimanere uniti a te come tralci vivi e fecondi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Signore Dio Padre Onnipotente, che ci avvolgi della nuova luce del tuo Verbo fatto uomo, fa che risplenda nelle nostre opere il mistero della fede che rifugge nel nostro spirito. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna.